Ed ecco Porto Giunco, una delle spiagge iconiche della zona di Villa Simius. Sta a pochi minuti dal paese ed è situata nella penisola di Capo Carbonara, in prossimità del porto turistico, sempre nel comune di Villa Simius. Appena accanto alla spiaggia di finissima sabbia bianca, lunga circa 800 metri, troviamo lo stagno di Noteri, protetto dal punto di vista naturalistico per via della sua fauna e flora, in particolare per la presenza dei fenicotteri, saggenti a rubbia, la nostra mascotte, che rende la location di Porto Giunco più unica che rara. Come tutte le spiagge che abbiamo recensito sino ad oggi più o meno. Pecca, come potete vedere, è il vento, come in tutte le spiagge della nostra Sardegna. Se volete godere al meglio di Porto Giunco, scegliete una giornata dove non c'è un forte maestrale. Quindi poco vento o assenza di vento vi permetteranno di farvi godere una giornata in pieno relax, a meno che non vogliate fare un bello scrub al viso gratuito, naturale e respirare tanta sabbia. La spiaggia principale è davvero gigante, c'è spazio per tutti, ma sul lato sud di Porto Giunco troviamo la Caletta Giunco, una spiaggetta mezzo nascosta e molto riparata da quasi tutte le direzioni del vento. Se c'è spazio e volete separarvi dalla calca che inevitabilmente si crea in una spiaggia così grande, consiglio di fare visita a questa caletta. Ci troviamo nel pieno centro dell'area marina protetta, istituita nel 1998 e gestita dal comune di Villa Simius. L'area marina protetta è una zona di mare circoscritta di particolare interesse naturalistico e paesaggistico, regolamentata per preservarne habitat e specie viventi. Per fare un esempio, banalmente la pesca è proibita. Si divide in 3 zone A, B e C, dove la zona A è la più importante ed è proibita la balneazione e la navigazione. Porto Giunco è perfetta, sia per chi vuole trascorrere una giornata al mare, sia per chi vuole conoscere l'ambiente naturale circostante. Facendo qualche foto allo stagno adiacente con i fenicotteri, oppure percorrendo il sentiero che porta alla torre omonima che sovrasta l'intera spiaggia. La torre era originariamente a cupola e fa parte di un sistema di torri costiere erette dagli spagnoli nel XVI secolo. Per l'avvistamento del pericolo rappresentato dai pirati barbareschi. Comprendi? È da questo punto che il panorama al tramonto è uno spettacolo incredibile, che davvero non vi vorreste perdere, in caso decidiate di far tappa a Porto Giunco.